Ciao amici e amiche del segno dell'Acquario, benvenuti, io sono Angela e questo è Exotericord, è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 13 al 19. Prima di iniziare vi ricordo che è una lettura generica, prendete solo ciò che vi risuona, potete integrarla col vostro ascendente. Per avere più informazioni in descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati e i link per acquistarli e anche per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Andiamo a vedere le energie principali, i segni zodiacali da attenzionare, poi l'amore, il lavoro e le finanze. Troviamo proprio inizio settimana questo bellissimo quadrifoglio che porta a delle circostanze fortuite o di miglioramento o nuove situazioni, anche nuove possibilità che si aprono, perché è spesso associato alla sorpresa, alla speranza, alla vittoria, alla possibilità di ottenere una ricompensa, fare un buon affare, quindi in senso lato un cambiamento fortuito, un qualcosa da cogliere al volo che può portare evoluzione e crescita, sia nelle relazioni soprattutto, però magari anche un qualcosa che stiamo portando avanti da un po' di tempo. Sapete quelle situazioni dove, magari le cose si sono bloccate o stanno procedendo troppo lentamente? Ecco che c'è questa nuova fase appunto di crescita. Troviamo anche il giardino a dirci che effettivamente c'è qualcosa che va a consolidarsi, c'è un qualcosa che ci permette anche di aprirci a nuove situazioni, che poi le nuove situazioni possono essere anche degli incontri importanti o, semplicemente, ricevere, fare degli inviti per, incontrare degli amici, per un festeggiamento, nuove conoscenze per qualcosa a livello pratico, a livello lavorativo, magari anche delle nuove informazioni. Quindi c'è questa apertura, fase di crescita che porterà a un'apertura e a una espansione. I segni zodiacali da attenzionare principalmente sono quelli di terra, Toro, Vergine e Capricorno. Troviamo anche un pochetto quelli di fuoco, Ariete, Leone e Sagittario. E adesso vediamo insieme l'amore e le relazioni. Amore, coppia single, relazioni, amicizia e famiglia, quindi consiglio sempre di ascoltare per vedere come adattare a queste energie a quello che state vivendo. Troviamo il tulipano, appunto a proposito di apertura, di, espansione, troviamo proprio questa carta che è la carta della dichiarazione, dei messaggi, della sincerità, dell'onestà. Tutte cose che vanno ad aumentare, a rafforzare un legame oppure a darci un'iniziativa, coraggiosa, forse per metterci in gioco in qualcosa o per riportare, equilibrio o mantenere un certo tipo di, equilibrio in un rapporto. Quindi vuol dire che proprio c'è bisogno, di, essere aperti, di essere sinceri, di essere, onesti con se stessi o con gli altri e c'è felicità, c'è un rapporto, una relazione che evolve, cresce, io dico che si espande anche perché abbiamo il fiordaliso che parla proprio di rapporto costruttivo. Quando c'è qualcosa di costruttivo vuol dire che c'è anche progettualità, c'è costanza, c'è desiderio di far funzionare le cose e le cose funzionano al massimo, nel senso che poi si riflettono nel massimo aiuto, nel sostegno. Questo
questo vale, è vero, anche per le relazioni più importanti, magari di un'amica, un amico o un familiare, però per i single, vuol dire che prima di tutto il rapporto principale con voi stessi probabilmente sta funzionando, quindi avete raggiunto o state raggiungendo una, tranquillità, una serenità, un ordine vostro mentale e interiore che vi dà possibilità di gestire al meglio. Se non c'è nessuno, magari siete abbastanza tranquilli in questo modo, oppure magari, di gestire delle conoscenze, delle frequentazioni, anche delle possibili avventure. In realtà, attenzione, queste possono anche indicare una felicità ritrovata, nel senso di lasciare andare il passato, di lasciare andare delle situazioni un po' spente per favorire, come vi dicevo, delle nuove situazioni dove troviamo incontri. Per alcuni, essendoci proprio la carta del giardino, può indicare anche possibilità di incontrare qualcuno in qualche evento, in qualche circostanza, di un invito, di una cerimonia, di un festeggiamento, insomma in senso lato. E adesso andiamo a vedere la parte più pratica del lavoro e delle finanze. Troviamo donna di servizio che può indicare quella routine, quelle cose, pratiche che facciamo, che sappiamo che funzionano, quindi ci consiglia di procedere in un certo modo, che tutte le cose, insomma, possono essere abbastanza, in equilibrio, anzi magari è proprio il raggiungimento di qualcosa che vi dà l'opportunità di valutare delle nuove situazioni, magari vi state preparando il terreno. C'è la carta dell'amante che in queste circostanze fa capire che ci sono anche delle cose positive, nel senso di sfruttare al massimo la vostra saggezza, la creatività, la sensibilità, la vostra bravura, il vostro talento, eccetera. Oppure anche generosità e aiuto, sostegno da parte di qualcuno. Magari ci sono anche delle notizie e delle informazioni che vi possono essere, utili. Troviamo anche la carta domestica. A proposito dell'aiuto e del sostegno, ecco questo, ci porta a maggior chiarezza. Non solo, magari anche possibilità di, lasciar correre, cioè se c'è qualcosa che non va già ci sta dicendo che sarà di poco conto, quindi di non preoccuparci, o per le situazioni più complesse, come vi dicevo, risuona tantissimo quell'energia di aiuto concreto. E poi, magari ci sono delle situazioni che se al momento sono ferme, sono, piatte, magari è proprio la settimana giusta per, dare nuova spinta, da parte vostra, oppure come abbiamo visto ci sono delle opportunità, dei cambiamenti in arrivo che possono favorire questa nuova spinta, questa nuova fase di crescita. Anche per chi è in cerca di lavoro, in realtà si parla di proposte, di nuove idee che magari volete mettere in moto e, quello che state pensando potrebbe essere molto, molto vantaggioso e molto utile per voi. Magari, come vi dicevo, anche di ricevere dei consigli o qualcuno nello specifico che vi può, aiutare in questa vostra ricerca. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!